Allora, saluto a tutti e ringrazio tanto per questo momento che tu ci regali stamane. Hai parlato anche io a te la pesca. Allora, a te la pesca, come tutti gli autori detti comici, forse non si capisce mica troppo ciò che li facciano, perché pigliano spesso con gente che non gli piace che arrivi, ma infatti forse non è mica questo. E forse ci puoi rammentare ciò che lì è informazione, un mistero e poi soprattutto un suo rapporto con le lingue. Allora, faccio corta, grazie, e dopo forse ne riparleremo. Grazie. Grazie. Allora, forse due parole per principiare. Non t'ha scelta di un soggetto di sosposto qui, perché chi forse sceglie a battere la pesca come il soggetto di lavoro, il soggetto di conferenza, forse io un po' mica così bene qui sopra. Battere la pesca mi sono interessato a questo autore qui, lavorando, infine, prima leggendo la Givitore, poi dopo lavorando nell'antologia e la letteratura. Mi sono visto subito che c'erano due problemi maggiori. Il primo è che l'accesso all'opera non era manco appena facile, e poi il secondo affare è che era un autore che forse o parecchi i gridi che vogliano avere a Nantello non corrispondeva mica a ciò che gli dicono dei isodisti. E mi sono detto che forse, posto che Battere la pesca era stato scritto un programma di aggregazione di corso, ma che le sopizze non erano mica accessibili ai studenti, mi sono detto forse ci vorrei fare un piccolo lavoro di riedizione in giro a autore qui. E il primo punto forse più complicato era di l'urgenza di tutto ciò che l'aveva pubblicato, magari forse ne riparleremo, perché chi penso che sul sposto via era due parti, una prima che parlerà forse appena di più di un contesto, di produzione di esobizze, bene di quantità, come ha pubblicato esobizze, eccetera, eccetera, e poi dopo entreremo forse mica dell'insieme di particolari, ma già destinato un po' di punti per poter discutere, e anche molto arrivati dove si riuscì. Dunque abbiamo intitolato su sposto Battere la pesca da vicino, da lontano. Si ispira sul titolo perché chi di un impresto forse chi si riconosce all'arte poetica d'Orazio, bene di chi poesia e pitture sono somigliate, ci sono pitture che ci vuole bere da lontano, mettendo a distanza, e poi ci sono altre pitture che ci vuole affidare abbastanza vicino, e forse chi si bollitie o poema di stessa maniera, e si bollitie testi di letteratura di stessa maniera di noi. Allora, mica davano un metodo, ma come si può dire, metà un'esperienza di lettore, di lettura. Ecco, dunque, da vicino e da lontano, cosa può dire esse? Considera un'opera sana che è assai ampia, che avremo noi insieme, e poi considera ogni particolare, ecco, da vicino e da lontano. Bene a dire, articolare si due sguardi qui, si due punti di vista, dunque di un affare di prospettiva, e poi da vicino e da lontano, può forse di noi, da vicino tra si desti qui dal passato per dire il tempo che è nostro, e bene ciò che fa in presenza oggi, e da lontano, essendo cosciente quantunque che sono stati iscritti in un tempo preciso, dunque ci vorrei essere attenta alle condizioni di produzione e di pubblicazione, piano conto contesto socioculturale, sociolinguistico, di noi, politico, eccetera, eccetera. Dunque, forse che non si verrà mica mentre sono sposto qui, questa lettura articolata qui, ma di un quadro, un progetto che io cerco a strutturare per approntare dunque una riedizione di testi di Battere la pesca. Ecco.
Allora, due punti forse più gravi, e così parleremo di lingue. Pedro Luciana, dunque, di Bastiaccio, nato no Guerra di Rito, dunque 1831-1909, e è stato professore aggregato da Limano al Liceo di Bastia dall'anno 1850 fino all'anno 1880 poco presto, ecco. E che sia chi praticava la Limano che è capita, e forse che ne parleremo nella sua produzione letteraria, praticava italiano, perché chi ha scritto in italiano e poi ha approntato testi, editato testi, eccetera, eccetera, in italiano, praticava il corso, praticava il francese, ha scritto di nuovo a fare in francese, e poi una cultura classica, dunque latino, eccetera, eccetera. Pubblica la sua opera letteraria con un pseudonimo, Batte la pesca, e forse chi porteremo di lui da suo punto qui. E la prima opera che è pubblicata è nel 1887, dunque dopo la sua ritirata, i versi italiani e corsi. Allora, per presentare per noi il suo libro qui, la prima parte di un libro, poco preso, 150-200 pagine, sono poemi in italiano, ma sono imitazioni di poeti alemani, Goethe, Heine, Jean-Paul, eccetera, eccetera, sono traduzione, trascrizione e trasposizione in italiano. Ecco. Dunque non è forse mica, sono poemi abbastanza lirici, romantici di noi, forse che non è mica la parte più originale di questa raccolta qui. Invece la seconda parte di questa raccolta è più zeppa, più di 200 pagine, sono i poemi corsi, ed è assai interessante questa parte qui, perché chi ci si legge già fuori di poemi tra conosciuti, i credi di Bastia, Lori Bastia, Zio Matteo, eccetera, eccetera, ma si sente già l'impronta di una scrittura drammatica, drammaturgica, abbuzzata. Si potrebbe pensare che questi poemi qui sono miniature teatrine, ecco, perché per via di forma sono spesso poemi dialogati con piccoli racconti, e a un livello di tematiche di noi, perché qui c'è, come si può dire, pare che legge una scrittura parallela tra il teatro e la poesia, e d'altronde se noi vediamo e se noi leggiamo in maniera abbastanza attenta e pezzi di teatro, ci sono che si riconoscono subito. Io penso a un poema che si chiama I Pastori e che infine la tematica si ritrova quasi tale e quale la prima pezza di teatro, che si chiama In Campagna, e poi c'è un altro poema, per esempio ad Ortaia, che è un personaggio della seconda commedia di Batte la pesca, che è in città, ecco, e si riconosce subito certe espressioni, un carattere satirico, da un poema a pezza di teatro, ecco. Non mi pare mica che ci fine sono due generi differenti, ma non sono mica trattati come se erano generi spiccati, ecco, c'è un passo bene tra il teatro e la poesia, qui, ecco. Allora, andando forse ciò che è il più interessante qui, per dire un corpus di pezzi di teatro, ho fatto un censo di pezzi, ho 45 pezzi di teatro, ma non è mica un censo che è completo, ecco. Dunque, questi 45 pezzi di teatro qui, cioè a inserisce dunque 26, perché si pensa ai commedioli o a la pesca, ma non ha mica scritto solo commedioli, dunque ha scritto 26 commedioli, questi commedioli qui vanno da un atto fino a 50, ecco. Dopo ci sono le commedie, e di qui che è interessante la differenza tra commediola e commedia, dunque 5 commedie da 3 a 5 atti, 6 scenette comiche, 6 quadretti comici e uno che ha un intermezzo lirico, e quello è interessante perché qui c'è un piccolo fondo nella biblioteca di Bastia dove ci sono sempre manoscritti
partitione di canzone che lo scriveva, pezzo di teatro, a musica, eccetera, eccetera. Dunque a tempo era un autore totale, pensavo a musica, pensavo ai dialoghi, pensavo forse a messa in scena, ma ne riparleremo forse appena in un. Ecco. Dunque, i quadretti comici con l'intermezzo lirico, c'è un monologo e un proverbio qui è scritto in francese, il ne faut pas courir de lièvre à la fois, e un dramma lirico, e su dramma lirico se ne parla d'assai perché chi, ne parleremo dopo, che si chiama Maria Gentile ed è scritto in italiano. Allora si è detto che Battera scriveva come io in corso perché chi il soggetto non era manco appena serio, dunque dire ciò che lui voleva il dialetto, e invece il dramma lirico è quello che è scritto in italiano e dunque il dramma aveva un valore o una fama di più alta che la commedia, dunque era normale di scrivere in italiano. Penso manca appena che la sia sa ragione qui, mi pare che, avendo letto a Maria Gentile, mi pare che Battelabesca l'ha scritta subito dopo aver traduto a Gregor Revius. Dunque Gregor Revius era un letterato alemano che era passato per la Corsica, che ha lasciato due libri, e questi due libri qui sono stati tradotti in italiano da Battelabesca, comunque Corsica uno si chiama e poi l'altro di una storia di Corsica. E in uno di questi libri qui c'è un piccolo racconto che è inserito da Gregor Revius che si chiama Maria Gentile, ecco, e mi sono visto che nella sua pezza di teatro Battelabesca seguita proprio il racconto di Gregor Revius. Allora si può pensare che lei fatta fine qualcosa che l'ha scritto a tempo della traduzione e forse non c'era mica un pensare a un'altra lingua che lui giuria adoperò mica. Boh. E che l'occasione si era presentata così e poi aveva questa competenza di scrivere in parecchie lingue. Ecco, quando lui scrive un proverbio, donc questa pezza di teatro che è un proverbio, il ne faut pas courir de lièvre à la fois, che è in francese, perché scrive in francese una commedia, tanto, scrive in corso in francese commedia, donc, forse che un dava mica al francese o lo stesso peso che l'italiano, ma non penso mica, ecco. Ma mi pare che l'uso della lingua come espressione letteraria è piuttosto frutto dell'occasione, piuttosto che come si può dire, un affare di ideologia, di funzionalismo delle lingue, infine, ecco, un affare così. Dunque, insieme qui 45 pezzi, dunque ci sono aggiustare due che sono state perse, perché chi erano pubblicate in una rivista che si chiamava Cirno, e due numeri sono persi, oggi non si ritrovano più, e c'è forse di nuovo l'occasione di che in Corsica, nelle biblioteche pubbliche e anche degli archivi, una collezione completa di Battelabesca non c'è più. E quasi non si ritrova manco più l'esemplario di diversi italiani corsi, dunque di una posterità proprio paradossale quella di Battelabesca, perché chi è un autore conosciuto, o manco si conosce Battelabesca, ma un nemico a sua opera, un nemico riconosciuta, ecco, di interrogare la verità editoriale i cosiddetti classici della letteratura corsa. Ecco. E forse per via di questo di noi, di mancanza di conoscenza, di accesso a opere qui, che si è detto parecchi affari che erano assai pessimi a nanta opera. E, bon, leggendo solo una pezza o due, forse è bella sicura, o pare un po' mica essere completo né giusto, mi pare, ecco. E forse chi, ma ci ulteremo, ciò che l'ha detto, ciò che l'ha scritto Yves Agrogen dell'antologia di scrittori non Battelabesca ha avuto conseguenze tremende non ta sua regessione, perché chi spesso nelle storie di letteratura corsa o di manuali si ripete sempre ciò che l'ha detto Yves Agrogen, senza dare un'occhiata ai scritti stessi, ecco. E mi pare, magari una piccola parentesi, senza fare polemiche, che
il gesto forse il fondatore, no, non cerco mica a riabilitare o a fare una storia di letteratura, ma penso che il gesto fondatore di un corso come lingua letteraria mi pare che le di più con Battelabesca che con Santo Casanova, da un punto di vista quantitativo, perché chi se ne avemo conto c'è comunque più di 2000 pagine scritte da Battelabesca in corso, e da un punto di vista di non qualitativo. Ecco, ma bon, non puoi mica entrare in safari qui. Dunque, ho detto 45 pezzi, due che sono perse, due altre che non hanno mica trove, che forse non sono mica state pubblicate. Una si chiamava Un barone moderna, dunque erano annunziate ma non sono mica state pubblicate, e l'altra era in francese, si chiamava Monsieur Rangaine. Ecco, dopo mi sono amusato a fare un piccolo grafico per sapere mentre che periodo sono state scritte queste pezzi di teatro qui e pubblicate soprattutto. Dunque, Uso Teatro è pubblicato dal 1888 fino al 1907, ecco. E ci sono due momenti di più importanti a livello di abolizione, dunque, il primo periodo, 1888-1891, dopo c'è un periodo di viodo, e l'altro momento importante è del 1901 fino al 1907, ecco. Si può spiegare su scarto qui perché i due periodi, dunque dove la produzione è appena più alta, ci sono annate dove ci sono 10 pezzi di teatro pubblicati, dunque sono pezzi che sono di più corti, e un momento dove c'è un piccolo iodo, è un momento che Battelabesca scrive su commedie. Commedie che spesso 3, 4, 5 atti, ci sono commedie conosciute, Agivitola per esempio, Un scemo, e Gornati, Stizzighello, sono pezzi che un libracciolo fa poco presso 200 pagine, dunque sono pezzi abbastanza maggiori e che forse si conoscono di più, sono pezzi più corti che quelle più ampie, che sono assai interessanti. Dunque, a volta forse non ta Cirno e non ta sa rivista qui, perché mi pare un punto di primura, parlando di Battelabesca come animatore culturale. Donc Battelabesca negli anni 1903-1904 fonda una società letteraria che si chiama Girnea, e a Girnea è una società a pro di sviluppo e di promozione della lingua corsa e della sua letteratura, posto che si dice in questa rivista che non è pubblicato che ho scritto in lingua corsa, già, e infine, a fianco a questa società qui c'è una rivista che esce 2 volte all'anno, dunque Cirno, è una bella rivista, dunque, di 50 o 60 pagine, poco presto, dunque il problema è che i testi per una maggior parte sono di Battelabesca, dunque ci sono poemi, a ogni numero una pezza sana di Battelabesca, dunque vuol dire chi scrive 2 pezzi all'anno, o manco, per Cirno, e forse da spiegare perché chi sa rivista non si ritrova più oggi è che non era mica in vendita, di una rivista distribuita gratis ai membri di Agirnea, ecco, non c'era mica una ROC, non si poteva mica trovare nelle librerie, eccetera, eccetera. Ecco, dunque, fuori di pezzi di teatro pubblicate in Cirno, tutte le altre sono state pubblicate in Le Petit Bastier. E quindi è interessante come nuove pubblicazioni. Non è mica qualcosa di insolito, perché chi per le France si pubblicava i romanzi e i pezzi di teatro nei giornali a fette così, ma in Corsica di usò l'autore chi scrive in corso, chi è stato pubblicato così nella stampa. Ecco. Dunque, Le Petit Bastier è un giornale che, e quindi, infine, per avere appena un'idea di ciò che gli vogliono essere i lettori, che è un giornale abbastanza popolare, posto che è venduto 5 centimi all'epoca e poi ha una tiratura di 2000 esemplari, poco preso. Dunque è uno dei giornali principali di Corsica, di giornali repubblicani, cioè precisa di Corsica di tanto,
ma chi a sua diffusione, a sua spartia, e soprattutto il circondo bastiaccio, il Rabigorso appena un nebbio, ma può fare per esempio un Pumonte fino a Iaccio, sono pochi gli esemplari che sono venduti qua. Ecco. Allora, ci può buone a un mondo di sapere perché aveva pubblicato pezzi di teatro in un giornale. Allora, non so che ipotesi, ciò che io sono ipotesi di lavoro che migliorano per scrivere, infine, per abbuzzare ciò che lo puoi essere privato di questa redivisione qui. Oppure essere forse una maniera di abbezzare i lettori o i possibili lettori a un genere che non era tanto praticato in lingua russa e poi abbezzare i lettori a un scritto, aveva contato un scritto in lingua russa di noi. Forse che l'era di noi una maniera di fare pubblicità per il giornale. Perché? Perché chi sul giornale qui, dunque chi apparteneva a Olagnier aveva di noi una libreria e una stamperia, e forse chi a pubblicazione del giornale poi aiutava come strategia commerciale in un certo modo, se l'è successo in un giornale forse io potremmo pubblicare in libracciolo dopo, ecco, e forse chi se l'era stato pubblicato subito un libro o teatro di Batteravesca, forse chi i lettori non avrebbero mica avuto l'asio di comprare un libro usando un corso, dunque forse chi la pubblicazione di questa maniera qui era sapere chi successo poi aveva, eccetera, eccetera. Ma c'è quantunque un'altra domanda a me che mi interessa appena di perché? Perché tanto teatro pubblicato a questo momento qui? Non credo una risposta, infine, di una domanda che risposta non si ne può mica avere, perché non ci manca appena documentazione dell'archivio né in fondo a Terabesca di Bastiglia, non c'è mica manoscritti, né lettere, né corrispondenza che ci può informare, ma penso comunque che e bese di Terabesca erano state scritte prima di essere ritirata, e chi ha aspettato a essere ritirata perché chi forse chi sul genere di pezzi di teatro qui e poi dono che la via si incontrava mica con il contegno che lo devi avere un professore di liceo, e poi ci possiamo domandare di noi se non c'era mica una relazione particolare di comanda tra il giornale e poi l'autore. Ecco, posto che le prime pezzi hanno avuto assai successo, forse che il direttore del giornale ha domandato a Terabesca che continua a scrivere. Ecco, ma per avere una piccola idea, dunque, ho pigliato un po' di esempi in dunque, il giornale, per dire appunto un successo, cioè la relativizzarlo quantunque, ma o manco piacere che certi lettori vogliono avere leggendo queste pezzi qui, ma forse che l'era di non un argomento pubblicitario che di non si può mica sapere. Dunque, quando le Petit Bastien pubblica Incida, dunque la seconda commediola che è stata pubblicata, scrive no journal, comédie faisant suite à une campagne, la spirituelle pièce qui a été si goûtée de nos lecteurs. Ecco. E a parte da questo momento qui, dunque siamo in 1888-1889, si succedono, e di la nada forse più divisiosa, si succedono parecchie pezzi di teatro, per esempio, non è mica un listino completo. Dunque, ma Incida è pubblicato tra gennaio e febbraio 89, ecco, dunque dopo di band di irregolarità di pubblicazione, ma in generale tutti i 3 giorni o tutti i 2 giorni c'era un pezzo di teatro in dei giornali. Dunque gennaio e febbraio c'è Incida, dopo un matrimonio di Fifina, marzo e aprile, il trionfo di Faleguale d'aprile di nuovo, Laura Boedessa, pubblicato di maggio. A sua seguita, De Gianni Lupo, si chiama pezza, pubblicata nell'estate. E quindi è interessante perché chi
non ta maniera di ricevere su teatro qui, sono pochi, so poche testimonianze che ne abbiamo, ma in un giornale, prima di pubblicare des anni dopo, j'ai scritto, nous tenons à déclarer ici que nous sommes loin de nous associer à certaines critiques un peu vives formulées par l'auteur. En les signant, il entend d'ailleurs en assumer lui-même toute la responsabilité. Donc, Bolesi forse chi su teatro può usadere o burgomico era apprezzato dai Bastiacci, ma mica da tutti. Ecco, ma qui forse ci ulteremo a questo punto. Dunque, dopo degli anni dopo, pubblica per Uadime Conversione, che è forse una pizza appena più conosciuta, che è interessante perché chiaramente ha soggetti abbastanza duri, forse anche trattati nella letteratura corsa, come la prostituzione per esempio. E infine, tra dicembre e gennaio, il ne faut pas courir de lièvre à la fois. Donc on ne manca appena un successo più bello, perché se non paragoniamo ciò che lo scrive in corso e sapesse qui scritto in francese, si vede che perde uso successo teatro, non c'è più l'originalità, ecco, e un pare manco reale su teatro qui, perché questi personaggi che si chiamano Cunegonde, faccio manca appena, come si può dire, non ne manca appena un'imitazione di teatro, ecco. Dunque, sul listino che ci permette di figurarci cosa può essere la regolarità di pubblicazione e a tempo ci interrogati non la pratica e la dieta di scrittura di Vattelabesca. Pur se non possiamo pensare chi ha ritirato poi aveva appena più tempo per scrivere. Ecco. Dopo, a un livello di pubblicazione materiale, pochi mesi o poche settimane dopo la pubblicazione in un giornale era pubblicato un libracciolo, dunque ogni pezza aveva un libracciolo e non stavo comprendendo, c'era un avvertimento, seconda edizione corretta, ecco. Non si può mica conoscere, quindi ho fatto un po' di ricerca, ma non ho mica avuto informazione, non si può mica conoscere a tiratura minima per ogni libracciolo, forse che non ci possiamo via ciò che ai cifri di versi italiani corsi, di un libro che è stato pubblicato a 500 esemplari, forse si può pensare che dirà gli stessi per i libraccioli, e questi libraccioli erano come una produzione popolare abbastanza, perché il prezzo era tra 30 centimi fino a un franco e 50 per il prezzo, per le pezze più maggiori, per esempio un scemo di una pezza che fa appena più di 200 pagine, ecco. E poi, dopo a un'epoca di pubblicazione, era pubblicato un volume di commedie, c'è 6 volumi che sono stati pubblicati. Dunque un volume fa tra 350 e 450 pagine, con 5 o 6 pezzi per il prezzo all'interno, e i volumi sono venduti 2 franchi e 50. Ecco. Non t'ha successo questa pubblicazione, la vendita, pur se no è difficile avere un'informazione precisa, avevamo un'epoca di informazione data da un giornale stesso, perché in un giornale appunto si faceva pubblicità per la vendita di libri, e dice per esempio in 1893 il primo volume di commedie, che è stato pubblicato nel 1889, le premier volume des comédies est complètement épuisé, mais on peut se procurer séparément les comédies, à l'exception de Une campagne également épuisée. Ecco, ma forse si può pensare che ha avuto un successo tremendo la Telabesca, non si conosce mica a tiratura, non si può mica sapere che dimensione può avere questo successo, ma al tempo ci vuole essere attenti a un affare di chi ci fa sfarenza e ancora ci può dire che tra la vendita e la competenza di un letterato, perché chi ci può anche domandare quelli che le dia o su questo momento qui e quelli che le dia questi libri qui, e ci possiamo anche fare un'altra domanda,
e forse che non ne parleremo appena dopo, batte la pesca, scrivi a verisse il letto, a verisse giocato. Ecco, ma che forse chi ci vuole radio. Allora proprio per interessarci a uso lo stesso, chi dire uso progetto a battere la pesca. Allora, di particolare perché chi batte la pesca non ci ha lasciato nessun testo spiegativo, non c'è mica brevasi, non c'è mica avvertimenti al lettore, non c'è mica node, dunque ci ha lì di testo stesso, come se l'era, infine, se lo stava al lettore per capire che lo lì a di. Ma abbiamo comunque un piccolo documento che è assai interessante, che è stato pubblicato a fine di un volume di diversi italiani corsi, di una lettera che batte la pesca scritta al suo editore, dunque Olagnier, dove presenta l'utilità di un pseudonimo e usa progetto. Allora, a Viledio è corta, dunque l'ha scritta nel 1886. Vous me priez, donc écrivez à vos éditeurs, vous me priez de renoncer à un pseudonyme qui ne cache plus rien. J'y consens. Mais permettez-moi de vous dire pourquoi l'idée m'en était venue. Dans une ville comme la nôtre, on éprouve un certain trouble à se promener avec un volume de vers sous le bras. Nos concitoyens sont si positifs, si pleins de bon sens. Et puis comment signer des poésies humoristiques sans soulever des colères, sans se heurter à quelques préventions? Tout le monde vous connaît ici, ou croit vous connaître, et vous juge le plus souvent sur la mine, sur un mot heureux ou malheureux prononcé dans une conversation banale, voire même dans les gens que vous fréquentez. Vous avez beau vous tenir en dehors des coteries, vous n'empêcherez pas les malins de vous y parquer. Faites des satires de mœurs, on y verra des attaques contre les personnes. Peignez les ridicules, on mettra des noms propres au-dessous de vos portraits. Une œuvre anonyme est moins sujette à ces interprétations fâcheuses et laisse dans tous les cas à son auteur une plus grande liberté d'esprit. C'est vous dire combien je regrette de quitter mon déguisement. Bon, donc forse che con l'uso di un pseudonimo, l'autori avevano la capacità e la possibilità di muovere una voce che sia spiccata dalla sua identità sociale vera. Con lo scopo di condurre a lettura di un testo. Il cognome subito dà già forse il dono di ciò che la poesia è se l'opera. Ecco, E il significato di un pseudonimo può di nuovo condizionare la dieta a lettura di testi. E la dopo l'espressione batte la pesca, da costruisce dunque un nome vinto, stabilisce subito un rapporto ludico con il lettore. Batte la pesca, e sappia, cosa? E sappia quale so io gli scrivo. Dunque, l'origine dell'enunciazione si è riavviata, momento qui. Non si sa mica quale chi parla, non si sa mica da chi lo parla, e a tempo la lettera che è pubblicata dunque in un libro annudisce gli effetti di un pseudonimo, perché tutto il mondo sa, posto che la lettera è firmata Pedro Luciano, tutto ognuno sa qual è chi è l'autore, ma tenne quantunque su pseudonimo fino alla fine, benedì che le ultime pezze pubblicate nel 1907 sono sempre pubblicate Pedro batte la pesca. Ecco, e l'uso di un cognome, ma quindi di nuovo un'ipotesi che faccio, permette di nuovo forse all'autore di situarsi in uno spazio appena mesano, benedì che non è né entrando alla comunità né all'infuori di una comunità, di suo spazio di scarto dove si può permettere di criticare i suoi e infine di criticare i suoi senza essere lo stesso l'oggetto di una critica, ecco, donc avere una certa distanza, una certa oggettività, essendo, come si può dire, facendo parte di una comunità che lo critica, ma a tempo con questa posizione appena distanziata, ecco. Dunque, in quanto al progetto di batte la pesca, di scrittura, due espressioni sono messe in risalto nella lettera che ho detto prima, e che valgono forse per la sua poesia quanto per uso teatro, perché quando lui parla di Sadara, di Lusi e Piglia e Riuli,
forse non pensiamo mica subito a una scrittura, a una poesia, ma pensiamo subito a qualcosa che ha una lei ha ideato qui. E tanto più che una commedia di caratteri, come si è detto no, per Patella Pesca, forse chi, perché chi ha commedia di caratteri, sottobuono è un stadissimo, con una descrizione minuta di caratteri, chi un cambiano tanto, e che c'è un rapporto tra un carattere e l'azione, l'azione viene a definisce il carattere e viceversa, il carattere di noi conduce l'azione che la dà un personaggio, dunque non ne manca appena questo che lo troviamo in un teatro di Patella Pesca, è piuttosto una commedia d'usi, ben a dire, per spiegare la corta, lo studio di un comportamento di l'uomo nella società, ma di noi, di relazioni tra i differenti gruppi sociali, relazioni tra i differenti caratteri ma che sono in movimento, eccetera, eccetera. E come rimarcavano i critici, non so mica se la si può dire così, ma in tutti i casi quelli che rendono conto di uso teatro in della stampa stipica qui, forse chi non si sono mica sbagliati dicendo che si avvicinava a questo teatro qui a riferenza forse che era più ammanita a Libica, a Molière. I Vergoce quando lui fa riferenza a Molière per Patella Pesca c'è subito una gerarchia. Patella Pesca ha cercato di imitare Molière, ma non è mica riuscito a giungere agli stessi livelli che un Muello. Ecco. Ma penso che Molière dio di riferenza appunto per avere una dramma, per avere un quadro e mica per avvicinarsi a un muello qualunque e penso che d'altronde una via forse mica liée a dire da un valore alla letteratura corsa, scrivia così perché chi aveva a voglia di scrivere così e basta. Dunque dicia si avvicina assai più su teatro qui a Molière che per esempio a un vaudeville di Feydeau chi è contemporaneo, perché chi Feydeau principia a scrivere di noi nel 1888, dunque allo stesso momento che Bezzi di Patella Pesca sono pubblicate. Allora forse un piccolo affare nella Molière proprio passeremo a strafare di chi Molière gioca l'affare di maschere mi pare ben a dire chi gioca lo scarto tra l'esse e il barret, ecco. E di forse questo aspetto qui che si ritrova di nuovo in de Patella Pesca, ben a dire chi denunzia tutto ciò che è falsità, apparenze, eccetera, eccetera. Ecco. E come infine fa più coscienza al lettore che se maschere qui esistono, se comportamenti esistono, fatta fine, per arrivare a una mattina barocca, il mondo è teatro e ciò la viene coscienza, e tanto si può ridere di un mondo, ecco, si può giocare a risi in un mondo, ecco. Dunque, Patella Pesca mette in scena personaggi che appartengono per lo più al gruppo di borghesia, Bastiaccio, di borghesia, e spesso sono borghesi noi, che lo chiama certe volte più arrivati d'altronde, quando infine, che lo chiama. Nei dialoghi tra personaggi spesso di un'espressione che dia mintata. Dunque, perché tanti borghesi forse che lì di noi un specchio di una realtà sociale libica, di chi ha borghesia, di un gruppo sociale che è in crescita sul momento qui, nella seconda metà del XIX secolo, in Bastiglia, in Corsica di noi in generale, ma di forse di nuovo un ritratto di ciò che lo può constatare. Ecco. Dunque sono personaggi che hanno cambiato di condizione o che cercano a passare da un gruppo sociale a un altro. Ecco. E quelli di un'ipotesi che faccio, e che provano comunque a interiorizzare con i sociali non sono mica i suoi. Si può pensare che è un bourgeois gentilhomme, subito, a conformarsi a usi, a conformarsi a valori,
a norme che definiscono un'appartenenza sociale, non sono mica i soli. E dunque sia torceno susi che li cercano a imitare, e tanto nasce un rigolo, sia cercano a sopraiugare con eccesso, a utilizzarsi con i sociali qui, ma di maniera eccessiva, tanto nasce di nuovo un comico. E quindi questa rappresentazione qui di borghesi che spesso si ritrovano tra una pezza e l'altra di Vattela Pesca. Ecco. Ma ciò che è interessante di noi è che non è mica solo questo, è che a tempo c'è una macchina di questi personaggi che sono coscienti di ciò che li facciano. E di qui che l'aspetto riflessivo è importante nell'uso teatro, perché ci sono personaggi che sono coscienti di travestesi, di mettere una maschera, perché spesso quando marito e moglie discutono, c'è sempre questa riverenza a vita di prima, a vita non su che li siano borghesi, che li campesini in città, erano paesani che hanno fatto fortuna, eccetera, eccetera. Ecco, E poi dopo, bon, il y a appena la riproduzione chez Bourdieu, cercano a trasmettere questi valori che erano integrati ai figlioli. Per questo che non nasce un rigo. Ma ne parleremo di nuovo forse quando cercherà di aumentare la struttura di queste bezze qui. Allora, forse non i personaggi, ma non la caratterizzazione di questi personaggi qui. Bon, so parecchi l'Arnesi che la dobra di regola l'autore per caratterizzare i suoi personaggi, c'è la maniera di parlare, c'è un nome, c'è i gesti, dunque l'indicazione di messa in scena, c'è il testo stesso. Vattela Pesca forse che lui adobra due affari, soprattutto. Il primo è un nome di personaggi e il secondo è la lingua, e così volteremo non safari di un corso che mica spudico di Vattela Pesca. Ecco. Dunque non un nome di personaggi. Spesso sono nomi che possono assomigliarsi a cognomi, in tutti i casi hanno un significato particolare e sul significato qui permette di avere a un lettore una conoscenza in anticipo di ciò che può essere il contenuto di una pezza di teatro o allora di ciò che può essere il carattere di un personaggio. Ecco. E dunque non c'è più sorpresa, o allora se la già sorpresa di chi il carattere di un personaggio si non fa mica, non si incontra mica con un nome che l'ha. Allora, due o tre esempi, ce n'è uno che si chiama Buffaleuale, un personaggio che si chiama Buffaleuale, e Buffaleuale dunque vuole dire l'uomo che è fumuto, dunque che sia un'importanza che non ha mica. E Buffaleuale è interessante di nuovo perché è un personaggio che si ritrova in parecchie pezze di teatro, si ritrova in campagna, in città, scusate, si ritrova in un trionfo di Buffaleuale, si ritrova di nuovo per un fruscetto, eccetera, eccetera. Sono personaggi che da una pezza all'altra si ritrovano pure, se non sono mica gli stessi forse, ma in tutti i casi c'è forse chi su teatro qui era pensato come un insieme articolato, ecco, non parlo mica di commedia umana, ma in tutti i casi un insieme articolato. Dunque Buffaleuale per esempio, Gurpino, si capisce subito ciò che la insegna questa parola, Ficanaso, di un affare con ne manca appena insolito per Bastia forse, l'uso di questi cognomi qui. Penso a un'epoca di testi di canonico Straforelli che utilizzava gli stessi affari di noi. Penso di nuovo a un teatro italiano di XVIII, di XVII secolo, con personaggi che avevano gli stessi nomi di noi. Dunque c'è un altro personaggio che si chiama Falatucci, che è l'uomo che non si può mica degno di confidenza, e anche Beone,
c'è la signora Biridiucciula, quella paesana che si mette il cappello, per dire che l'ha cambiato di condizione sociale, ma chi fa ta vine è firmata paesana, ecco. E trattandosi la lingua, c'è stato un rimprovero spesso di un batterabesca che scriveva un corso che era mischiato, che non erano mica studi, con una mica cerco a normalizzare la lingua che utilizzava, che sia a livello lessicale o ortografico. Di una critica che soprattutto ne dà il traduttore, a Mouvra soprattutto, ma se noi vediamo l'esempio di Goldoni quando lo scrive sul teatro, si dice la lingua che li parla, si dice da materia di lingua che li parlano i personaggi nella vita vera, ecco. E mi sono arrimbato io a un testo, non so mica se lì assai conosciuto, ma che ci permetteria forse di parlare di teatro naturalista per battere la pesca. Un teatro dunque che si avvicina proprio a ciò che si può sentire nel quotidiano di città, ecco. Infine, in tutti i casi, dell'ambito sonoro di città. Dunque c'è un piccolo basso di un manoscritto che è stato pubblicato nel 1926 della Revue de la Corse, e su piccolo testo si chiama Le langage des Corses, dunque è scritto da Battere la pesca. E fa una descrizione della lingua corsa, e a un momento dato aumenta un affare che ci ha visto subito un rapporto forse con l'uso teatro. Donc il y a un paragraphe qui se chiama Degré du dialecte septentrional. Comme tous les dialectes de l'Italie, le corse septentrional se parle à 3 degrés. On a au bas de l'échelle le corse vulgaire ou trivial, qui chez nous est parlé presque exclusivement par la plèbe des villes maritimes. Les paysans se montrent en général plus circonspects, plus respectueux des bonnes formes du langage. Le corse courant, qui est celui de la grande masse de la population, le véritable dialecte, celui qui fait particulièrement l'objet de notre étude, et le corse toscanisant, ou corso bolito, qui est celui dont on fait usage lorsque l'élévation du sujet ou la dignité des personnes exige plus de retenue ou de recherche. Il emprunte à la langue littéraire de l'Italie une partie de ses formes, mais au-delà de certaines limites que nous préciserons, il cesse d'être un dialecte corse. Donc c'è già tutta una fa, tutto un lavoro non i registri di lingua in corso che non sarà le siano forse che ci manca di uno appena oggi, come si dice che non ci sono mica i registri nella lingua corsa, e difatti si può ritrovare a scompartire qui in dei ullissimo che lo pubblicava in della rivista Girno, a ogni parola c'è una qualifica, sia è antico italiano, sia voce contadinesca, sia gallicismo, sia genovese, latinismo, voce marinaresca, voce volgare. Ecco, E dunque si sa poco presto, quando lo si legge usa teatro, c'è una parola forse che ci scappa, si sa subito in che contesto si dovrà questa parola qui, e se non siamo attenti, ci accorgiamo che sul linguaggio currente o sul linguaggio popolare dipende da noi dalla categoria sociale. I borghesi in generale parlano un corso che è piuttosto un corso currente, e quando li so tra borghesi e signori o chi vogliono mostrare che li appartengono a un gruppo sociale più alto, certe volte ci sono piccoli motti, piccole espressioni che vengono da italiano, e poi quando li so i servi che parlano o i pescatori o i paesani, di un corso che si riconosce appena più stracciato, appena più popolare, appena più cru, perché chi è una lingua comunque con parole che possiamo appena abolite, ecco, anche poco lo teatro di Battere la pesca. A livello di tematiche c'è. E qui forse che parlerà di struttura di esogommiti, e tematiche sono assai varie in uso teatro. Allora, forse che
uno dei primi che si ritrovano in campagna in città, era un rapporto tra campagnoli, paesani comunque, e cittadini, a maniera che i cittadini hanno di rappresentarsi a campagna, di via possesso di campagna, e dall'altra banda i paesani a maniera che l'hanno di avere di noi cittadini. Ci sono di noi i rapporti familiari, e qui forse che è la tematica più importante, i rapporti tra gruppi sociali, borghesi, paesani, borghesi e servitù, e poi i rapporti di noi all'interno di un gruppo sociale, tra borghesi e tra i differenti gradi di borghesia, e poi tra i servi di noi. Io penso a due pezzi, una che di i servi letterari, e un'altra che è una pezza assai ampia, contro i servi letterari, e poi un'altra che è un congresso di serve, dove c'è quantunque un conflitto maggiore tra i serve e poi un conflitto che dice di noi differenti rapporti che le buono avere con i suoi padroni, ecco, e poi ci vuole radio mica perché fa un po' appena corto, ma c'è tutto un lavoro l'atto di comunicazione di noi, del congresso di serve, ecco. Donc tra gruppi sociali all'interno dei gruppi e poi tra le comunità che sono in contatto in Bastiglia. Penso a una bezza che è forse la più ampia, che si chiama Gurnatie. De Gurnatie c'è un'aperta in corso, ci sono personaggi che parlano francese, posto che sono i binzudi che sono giunti, e a un momento dato, quando sono in battello per un viaggio, ci sono marinari bastiaci che imitano il dialetto dell'isola d'Elba. Ecco, dunque contatto di lingue, e poi a tempo su contatto qui di loro un gioco, perché i personaggi che parlano corso perché chi ha la sua lingua, ma parlano corso io per un farsi capire dai binzudi che i bueriano sente. Ecco, dunque tutto l'aspetto di sottintesi, di stereotipi, eccetera, eccetera, che sono detti in corso. Ecco, E poi c'è un'altra pezza, forse meno conosciuta, Puang si chiama. Puang è scritto come predeso mandarino, che giunge in Bastiglia, che giunge da un paese che si chiama Pinzudia, e da una città che si chiama Toulon. Donc è trasparente l'affare, ma c'è un confronto tra due maniere di concepire la persona forestiera, la persona straniera. Dunque Puang è lo che ha una macchina di Bastiglia, di corsi assai pessima, con tutti gli stereotipi che non conosciamo sempre oggi, e poi i corsi, con i suoi stereotipi di beta, i francesi, il continente, eccetera, eccetera, e poi a poco si costruiscono questi stereotipi qui, ecco. Dunque, quindi è per Puang, e poi di nuovo un'altra tematica che volta assai, comunque, di un rapporto tra stampa e la politica. I padroni di giornali e il rapporto con l'uomo politico, o allora il direttore di giornale che vuole essere uomo politico, che è il trionfo di Falevale, o i banditi moderni, una attacco. Allora, c'è, e forse è l'ultimo passo che a mente radio, ma giudrò un del Petit Bastier, perché c'è assai articoli in Vatella Pesca, su giornale qui, quasi si può fare una biografia di Vatella Pesca leggendo il Petit Bastier, perché dall'Inter fino alle riunioni che lo organizza, a uso teatro, eccetera, eccetera, c'è tutti gli aspetti della sua vita che sono ambientati in un giornale, e c'è una massa di scritti in uso teatro. E c'è forse una delle critiche più belle che ho trovato, pur se l'è intrappolato da ciò che noi potremmo chiamare una lettura riconoscenza, vale a dire abizza di teatro, i personaggi di abizza di teatro, subito si vede che i personaggi di vita bastiaccia sono, ecco. Ciò che lo ricusava a battere la pesca era per questo che lo utilizzava su pseudonimo, dunque questa trappola qui, e che lo faccia appena di un teatro di battere la pesca, una lettura sociologica o etnografica anche, penso che lo faccia un riassunto di parecchi argomenti interessanti.
Dunque, questa persona qui si chiama Angelo e ha scritto di marzo di 1891, ma scrivono tutti in francese, e quindi è interessante di noi. Dunque, lì hanno detto un corso, ma scrivono in francese. Quelles bonnes heures ne passe-t-on pas à lire les comédies de Vattelabesca? In campagne, in Chida, etc., on rencontre à chaque pas des personnes de sa connaissance, prises sur le vif, agissant, gesticulant, parlant comme dans la vie, avocats, commerçants, dames, demoiselles, bonnes, etc., s'agitent, vivent. C'est observé jusque dans les moindres détails, c'est reproduit avec une exactitude photographique. Non pas que les personnages de Vattelabesca, qui sont Bastiais de la tête aux pieds, ne soient que Bastiais. Di quoi qui est intéressant? Oh que non. Quoique fait tout d'une pièce, il se compose de membres recueillis, çà et là, mais admirablement organisés. Sous les dehors du Bastiais, on découvre facilement l'homme de tous les pays. Et di quoi qui quelli amouvre non hanno mica capito forse. Donc, on découvre facilement l'homme de tous les pays, si bien que des gens d'ici ont cru se reconnaître sous les traits de certains personnages, et je ne suis guère étonné que M. Luciana ne se soit fait des ennemis, lui qui n'en devrait avoir aucun. Ces comédies, d'autre part, ont une portée littéraire et morale tout autrement large, qui lui fait une place enviable parmi les auteurs comiques. E di quoi che è interessante di noi, è che non scrive mica Vattelabesca solo in un contesto isolano, ma in un contesto letterario e basta. Ecco, On pourrait reprocher à Vattelabesca de ne pas écrire en français. Mais le dialecte corse qu'il emploie complète l'illusion dramatique, l'effetto irreale, appunto, en faisant en quelque sorte partie intégrante du personnage. On peut facilement s'en convaincre en comparant ses comédies en corse avec ses comédies en français, car Vattelabesca a écrit quelques comédies en cette dernière langue. Monsieur Luciana, qui certes ne méconnaît pas les mérites du français, qu'il manie d'ailleurs en maître, n'a d'autre ambition que d'être un auteur dramatique local. Forse, bon, si Boeri non si a Penuccia ou Barret, et se sert du dialecte corse comme du meilleur instrument possible. Ecco. Donc forse se l'avevamo letto s'articoli qui di maniera appena più profonda a principio, non avremmo manco appena a vedere che le oglie di Vattelabesca. Dunque, a un livello di struttura di commedia, a struttura minima, ad ogni commedia in tutta maniera, di successione di tre momenti. L'equilibrio iniziale, lo squilibrio, un momento di squilibrio, dunque quando qui l'ordine o i valori della società vengono sconvolti, e poi il terzo momento di l'equilibrio che di ridro, dunque a minaccia contro all'ordine sociale, fatta viene di un'illusione e basta, è moriso, ma non c'è nulla che è cambiato. E il scioglimento di commedia, secondo la convenzione della scrittura di commedia classica, di simbolizzato da un matrimonio. E un matrimonio perché chi, come si può dire, ristabilisce l'armonia nell'ordine sociale, l'armonia tra i personaggi e poi anche l'armonia nella sala di teatro di noi. Si ritrova questa struttura qui quasi nella maggior parte di Ebezze di Vattelabesca, ecco, struttura che si ritrova di noi nelle Ebezze di Molière, per esempio. Fuori da una boghe d'eccezione, pare che in certe Ebezze un momento di equilibrio iniziale non c'è mica. Attacchiamo subito un momento problematico in Vattelabesca, ciò che ci permette di avere in negativo, ciò che la buia è questa situazione prima, ecco, ma di un momento di squilibrio che è più lungo, più maggiore di questa Ebezze di teatro qui, e un momento di scioglimento, ma certe volte casca appena subitaneo, non ci si aspetta mica, un lettore forse, ma rispetto a questa se regole qui, e ci potremmo anche domandare, o porre la stessa interrogazione che uno degli specialisti di l'opera di Molière, si chiama Georges Forestier, che dice che forse che un matrimonio in queste Ebezze comiche qui sarebbe l'elemento che strutturerebbe la scrittura di Ebezze zona, si scrive a parte si dà un matrimonio, ecco, come si riesce ad andare fino a questo matrimonio qui. E forse che sarebbe, e quindi un'ipotesi di noi, un elemento che ci permetterebbe di capire la scrittura stessa di Vattelabesca qui. Ecco, ma ci sono momenti che quantunque questo matrimonio qui sia un c'è, sia è problematico. Penso a Givitola. Givitola è un matrimonio di
a metà di Abizza, e fatavine di un matrimonio che è lui problematico perché qui è due persone che si sono maritate, dunque Tuccia e Camillo non so manca appena, enfin, si incontrano manca appena, e forse gli che ha fatto me un'ipotesi di uno specialista di Molière di Lope è un misantrope. Il a poco preso gli stessi affari, lui. Misantrope, gli donc l'attrabilaire amoureux, cu, also givetta, ecco, e sono questi rapporti qui che sono analizzati. E forse chi da givito la serie gli stessi affari, come una zidella che s'affranca appena dalle regole che ci deve rispettare in un certo ambito sociale, eccetera, eccetera, come può andare con un marito che corrisponde mica, ecco, con un'amica scelto. E poi c'è un'altra pezza che si vede un yoga con il matrimonio, e che di una delle pezze che si chiama Falla a tutti, e all'ultima pagina di commedia qui, Falla a tutti che deve essere arrestato, viene di Abezza, dice così finisce la commedia, ecco. E Rosalinda, che è una di Abezza, dice e commedia finiscono con matrimonio, Tuccia ella risponde o mio marito e io forse con un gioco pantaleone, e Falla a tutti dice una commedia all'antica a virtù ricompensata e un viso bonito, ecco. E il matrimonio può essere anche un'istituzione criticata in uso teatro. Non so mica se si può dire che la pesca era femminista o mica, in tutti i casi, la condizione femminile pare che gli interessava quantunque. E in De Puang, qua ho già ammintato, c'è un personaggio che si chiama Pipino, che è innamorato di una donna e che dice un matrimonio è il suo unico pensiero, pensando alla sua innamorata, è il suo unico pensiero, e educate come so, e stiare come le muvate, non è buono avere altro. Se non cercano un marito per sé, lo cercano per l'altro. Ecco. Allora, dopo si propone un'ultima domanda, che era anche ammentata nell'articolo, sarà moralizzatore o mica la la pesca? O ci si troverà una morale o mica della pesca? Non penso mica che sia come della fuada, spesso si avvicina a battere la pesca della fuada perché chi sono contemporanei, penso che non ne manca appena a realtà, battere la pesca non scrive mica per correggere i visi, una missione pastorale, manca appena, ciò che lo mette in scena sono i difetti della gente, per risine e basta, non c'è mica, come si può dire, un buon mica fa cambiare la gente, o allora di qualcosa che è implicito, non si legge mica così subito. E io penso che se la una morale, non uso la parola, forse non è mica fatto giusta, penso che dia una premura piuttosto una premura sociale per la vita soprattutto di quelli che sono sia poveri, eccetera, eccetera. Infine, troviamo di più dal sedo che in della fuada, sul momento qui, e penso d'altronde che dal sedo non avrebbe forse mica scritto ciò che l'ha scritto senza la pesca, perché qui se non abbiamo due esempi in uso teatro, c'è conversione che parla di prostituzione di ione, e che avviene appunto c'è questa conversione qui, una che era chi bendia a so carne, chi cambia perché chi scontra chi sia di un mondo popolare vastiaccio, chi la dà a cambiare, ecco, o allora
in una bezza che è assai ricca, che si chiama un scemo è una bezza che principia, donc il personaggio principale è un dottore in Bastiglia, che parla, nella prima scena, di situazione igienica di Bastiglia, tipica qui, che dice a confessione di una giovanota che dice che è stata forzata da un uomo, a un dottore, e quello che l'ha forzata è un violo di questo dottore qui, non è un teatro che è assai duro di lui, e il dottore cosa da fare? Ha cercato una soluzione per ribarare su vallo lui, ecco, da lampa fuori questo violo, ecco. Donc sono storie, sono commedie, ma sono storie che hanno soggetti assai gravi e che corrispondono a ciò che la gran gente a queste qui. E per concludere, forse aveva detto prima, Battelabesca scriveva per essere letto, per essere giocato, c'è un teatro che si chiama o teatro da letti, un teatro dans un fauteuil. Benedì che sono pezzi di teatro non sono mica concepite prima per essere giocate, ma per essere lette, ecco. E forse chi si può pensare che la Televesca scriveva così. Allora, perché? Perché nei sodisti ci sono poche indicazioni sceniche, non si sa per messa in scena. Spesso si dice zergoso, contento, allora tra parentesi c'è CS come sopra, per sapere che attitudine deve avere il personaggio, a un livello di decori, e poi ovvio, infine, una di droga forse che uno o due besse, due decori è assai preciso, se no è un saluto borghese e spesso si dice si va a San Bastiglia e basta. Dunque per questo qui è un teatro bastiaccio di appena stretto come vestito, qui per Battelabesca, e poi ci sono testimonianze quantunque che dicono, per esempio per De Gianni Lobo c'è un lettore che manda al giornale un piccolo paragrafo et qui dit l'intérêt donc de la pièce naît naturellement de la peinture exquise de scènes qui ne sortent pas du cadre ordinaire de la vie. C'est là d'ailleurs la pierre de touche des véritables écrivains. Ils dominent leur sujet et la simplicité même du sujet ajoute au mérite de leur œuvre. Des 9 personnages qui paraissent dans la pièce, il n'en est pas un à retrancher, tous dans les limites tracées par l'auteur, concourent à l'action et chacun d'eux est tellement saisi sur le vif que le lecteur, tour à tour souriant et ému, sent son plaisir, sa curiosité augmenter de scène en scène jusqu'à la dernière page. Ecco. Donc, a principio è un teatro che è letto. Donc questa bessa guida di Gianni Lobo è a seguito di Laura Buedessa, è una bessa assai critica e satirica contro le vighine di Bastiglia, di Gianni Lobo, ma assai critica contro la religione, donc non so mica come è stata ricevuta. Ma in tutti i casi, perché dico che? Perché chi? Rappresentazione uso teatro, e così facciamo una conclusione con che, sono state pochissime. La prima rappresentazione di 1903 per un concerto di charité che li chiamavano al Teatro di Bastiglia, e sono le Gurnacce che sono state rappresentate, una delle pezze più lunghe, 5 atti, con decori che sono assai complicati, perché qui c'è un biaggio, un battello, un momento alto, eccetera. E queste Gurnacce qui hanno avuto tanto successo che sono state rappresentate l'anno dopo e anche un'altra, e hanno fatto l'oggetto di una traduzione francese, non è mica ridro, ma in un giornale francese c'è un carchissier che scrive, Marie-Hélène Gilles Blas, che scrive che tale persona ha fatto la traduzione di Gurnacce di un autore giovane che si chiama Telabesca, e che è un teatro assai letterario. Ecco, dunque vuol dire che il successo qui era comunque un successo conosciuto al di là di Agursica, e l'ultimo punto, e così finisco, è che c'è nello stesso tempo la nascita di un teatro, c'è forse di una nascita o spuntata di avviura di un scrittore corso
da stampa stibica qui, perché ci sono parecchi ritratti di Battella, ritratti mica un ritratto di fotografia, ma ritratti, per dire, l'autore che scrive nello scagno, l'autore che contempla la natura, l'autore che si promena in Bastiglia, eccetera, eccetera. Ecco, e tanto potremmo forse dire che a tempo ha una letteratura corsa che spunta di noi un scrittore in lingua corsa o un scrittore in corso che spunta di noi nello spazio pubblico questo momento qui. Ecco, ringraziarvi. È stata una gompa perché ci hai aperto proprio, hai spalancato un'opera che, benché un uomo, come tu l'hai fatta vedere, benché un uomo e l'autore sia conosciuto, l'opera non è mica conosciuta e veramente ti felicitiamo per, come dire, per questa critica, perché non solo ce ne parli, ma ci dai tutti gli strumenti critici. Allora io pensavo a una cosa, piuttosto che di perdere in dei particolari, io penso che ci vorrebbe che tu ci fessi una prima domanda. Quando aderisci? Allora, io ho approntato. No, ma domani mattina... No, non dai 45 bits, ne so ad oggi. Allora, io penso che ce la fa di sicuro, ce la rende sul patrimonio ai lettori possibili, eventuali, ce la rende, perché sennò le cose non saranno mica chiare, perché ce la potete buttare. E l'hai fatta vedere, l'archivio, le collezioni non bastano mica, l'opera ci vuole mettere la manita, ma ci vuole di noi ciò che ti hai fatto, aspettiamo la critica che ti hai fatto, ci vuole farla conoscere il più presto possibile. Dunque, se non c'è mica ostacoli, io seria per consigliarti, se tu mi permetti un consiglio, per consigliarti di scrivere ciò che ti hai detto qui, di scriverlo il più presto possibile per dargli una forma editoriale. Parlo e mi intendo, parla radio come Battella Bestia. Ti ringrazio. Felicitazioni.